Io sono Kasia, lui è Giacomo. Oggi... Scusatemi. Pensavo lo sapessi. Non lo sapevo, scusa. Vuoi il microfono? No, a posto così. Sì, grazie. Sì. Buonasera e benvenuti al Dopo Festival di questa giornata di Strangius. Oggi abbiamo con noi Kasia, voce e chitarra. Presenta questa sera il suo nuovo disco Goccia, accompagnata da Giacomo Calavazza al basso. Il disco Goccia nasce da una collaborazione della cantautrice con il cenacolo di Ares, che da anni lavora nell'editoria libera e nella discografia indipendente. A voi, Kasia. Grazie mille. Bene, allora il primo brano si chiama Demoni del Tempo. È una poesia che ho scritto, la prima poesia che ho scritto con l'intenzione di musicarla, e racconta di come il canto può tenere a bada i demoni interiori, e addirittura trasformandoli in complici nell'atto creativo. Sola, seduta in una stanza vuota, laddove nessuno mi può vedere, e canto le parole e conto i pensieri, miei occhi chiusi guardano altri mondi. Demoni del tempo li tengo fuori, lontani, lontani, con suono immortale, ridono le lacrime, piangono sorrisi, amore che odia, un odio che sa amare. Intrecci di fumo collegano parole, si spengono nell'aria della solitudine, il dolore svanisce nel dolce oblio del canto ancestrale, nel vuoto primordiale. Demoni del tempo li tengo fuori, lontani, lontani, con suono immortale, ridono le lacrime, piangono sorrisi, amore che odia, un odio che sta male. Grazie.
Il secondo brano si intitola La ruota ed è un brano che è un brano di protesta che è ispirato a una manifestazione contro le basi militari di Capofrasca. Il brano non parla di per sé di questi avvenimenti, ma di ciò che è accaduto in quel giorno, ma racconta piuttosto come i poteri forti dominano l'essere umano e come lo costringono a girare dentro una ruota, che è il sistema. Può sembrare indistruttibile, ma è solo apparenza, perché è possibile liberarsi dalla sua influenza ribellandosi. Tutti qui insieme, divisi, confusi dentro la gabbia che la porta non. Troppe le domande, poche le risposte, la morte nell'ombra ti aspetterà. Gira, gira la ruota, inarrestabile, incessante. Gira, gira la ruota, irrefrenabile, trascinante. E dentro ci sei anche tu. Tanto chiasso fuori, poco silenzio dentro, il vaso che è pieno traboccherà. Stringe il tempo, stringe, corre l'uomo, corre sempre più veloce, ora inciamperà. Gira, gira la ruota, inarrestabile, incessante. Gira, gira la ruota, irrefrenabile, trascinante. E dentro ci sei anche tu. Come farai schiavo a strapparti il collare che strozza spietato la tua libertà? Cosa può salvarti da questa galera? Vento della rivolta ti travolgerà. Spacca, sfonda la ruota, imperfetta, vacillante. Spacca, sfonda la ruota, è instabile, trepallante, l'inganno cadere vedrà. Grazie. Allora, il prossimo brano è il brano che dà il titolo all'album, Goccia, una poesia molto intima che esprime il desiderio di possedere un potere in grado di cambiare il mondo. È un grande desiderio di essere un'onda immensa che in realtà è solo una minuscola goccia
e al massimo può alleviare la sete di un fiore. Se io fossi un vento feroce che spazza via le false colpe, se fossi una fiamma che brucia impietosa, amare radici sepolte, se fossi un'onda immensa schiumante che lava sorrisi della massa vagante, il mondo dell'ipocrisia, ma sono solo una goccia tremante che cade lenta lenta su un fiore appassito da una sete tremenda. Solo una goccia tremante che cade lenta lenta su un fiore appassito da una sete tremenda. Se io fossi un'arma potente che toglie la vita allo sguardo indifferente, se fossi un mistero svelato, illuminante della fonte oscura nei cuori regnante, se fossi un monsone tempesta che tuona, che scuote le mura delle prigioni, spaventa la paura, ma sono solo una goccia tremante che cade lenta lenta su un fiore appassito da una sete tremenda, ma sono solo una goccia tremante che cade lenta lenta su un fiore appassito da una sete tremenda. Bene, il prossimo brano si intitola Incantesimo dei sensi. È un brano che esprime la gioia della vita, parla del risveglio del corpo, di piaceri sensoriali e della scoperta delle meraviglie e delle sensazioni varie che possono arrivare da possedere un corpo.
Dormendo da 1000 anni, il risveglio sboccia inatteso, lo stupore del corpo potente, l'incantesimo dei sensi, sensazioni e meraviglie. Dolce ritmo porta il piacere, la sorpresa della morte, dona l'impaziente desiderio, dona l'impaziente desiderio. Con piedi per terra, sognando, volando, con mani curiose sfiorando, creando, con gli occhi intesi scrutando, incantando, i veli segreti scostando, sfogliando, con bocca vogliosa, mordendo, baciando, con la lingua sinuosa, assaggiando, godendo, con sensi allerta, tremando, vibrando, gli odori della terra mischiando, scambiando. Grazie. Il prossimo brano si intitola Solo per te ed è un brano che parla del tempo. Del tempo che ha la capacità di mettere distanze tra noi e tutte le nostre esperienze, brutte o belle che siano. Racconta di come il tempo riesca a cancellare le tracce di ogni cosa, dissolvendolo nell'infinito. Parla della nostra, porta la nostra attenzione sul presente e sulla bellezza che si trova nel qui e ora. Tutti amori perduti, tutti quelli ritrovati, le tracce si perdono nella notte del tempo, nell'oblio. Parole come la dolce cura, parole che spezzano il cuore,
Gli echi si spengono nella memoria lontana, nel silenzio. Ma quando non chiedi niente, tutto ti viene dato. Il tempo si ferma qui e si muove l'universo solo per te, solo per te, la danza delle ombre, solo per te, gli atomi vorticanti, solo per te, colori della luce, solo per te, adesso mai più. Sentieri che si snodano chiari e quelli intricati nel buio, pronte svaniscono, cancellate dal vento, dall'eterno. Sogni che profumano d'erba, sogni che tremante ti destano, le forme si dissolvono nella nebbia dello spazio infinito. E solo in quest'istante il passato si fa trasparente. E solo in questo attimo risplende l'universo solo per te, solo per te, la danza delle ombre, solo per te, gli atomi vorticanti, solo per te, colori della luce, solo per te, adesso mai più. Grazie. Grazie. Abbiamo molta strada da fare. Sì. Bravo Giacomo. Bene, il prossimo brano si intitola La lotta. È un brano che parla della lotta, appunto, contro la paura. È un invito a vivere la paura con accettazione come un'avventura, in modo che la lotta diventi la danza e diventi ispirazione di cambiamento interiore.
La paura mi ha cercato, fuori porta ringhia cupa, il mio regno minacciato, assediate le mie mura. Misuriamo le nostre forze, mondo fermo ad aspettare, le teste dai vecchi sogni mozze, è ora il tempo di gettare fuori dalla casa tua, fuori nella tempesta e buttati nella mischia, ingannare fulmini. Il nemico mi stringe forte nella lotta che diventa danza, insistente odore della morte diventa leggera fragranza. Davanti strade che non ho mai viste, dietro le tombe dei caduti sogni, ciò che cercavo prima già non esiste, sono svaniti tutti inutili bisogni. Senti, senti come canta il vento e noi nudi nella pioggia belli, e dal fango gervoglia la nuova libertà. Il prossimo brano è una poesia che descrive diversi stati d'animo paragonandoli alle varie manifestazioni della natura. La neve bianca della mia anima, nuvole nere del mio cuore, alberi alti della mia mente, liane intricate dei miei pensieri.
giardini fioriti dei miei giorni, sentieri misteriosi delle mie notti, pianeti vorticanti dei miei amori, le piogge torrenziali delle mie emozioni. Acque gelide dei miei silenzi, vulcani infuocati delle mie passioni, tempeste irruenti del mio furore, le pietre montagne del mio dolore. Alberi rinascenti delle mie speranze, tramonti deludenti delle mie illusioni, le stelle cadenti dei miei desideri, aurore boreali delle mie visioni. Caverne tenebrose dei miei segreti, venti impetuosi delle mie azioni, fiumi capricciosi dei miei umori, raggi luminosi delle mie intuizioni. Grazie. Allora, il prossimo brano si intitola Sono qui e parla di cose apparentemente scontate e ovvie, cose che invece spesso nascondono i loro lati ombrosi e significati contrari. Parla della ciclicità del tempo, di come tutto si ripete sempre in un eterno e immortale ritmo, immutabile ritmo. Porta l'attenzione sull'importanza di vivere nel presente. Chiara è la strada che conduce da nessuna parte, velutata è l'erba che graffia i piedi a chi cammina in disparte.
La pioggia che cade silente sulle ossa del tempo passato, anche se l'ora presente sembrerebbe l'eterno creato. E mai, mai, mai girarsi indietro, mai. Sono qui che aspetto altro fugace momento, parole che non ho mai detto, me la strappate il vento. Sono qui che osservo trasformazione lenta sotto il mio sguardo fermo, tutto polvere diventa. Il sole dona la luce che furtivo poi dispensa le ombre, i volti coi sorrisi che nascosti al buio scavano le tombe. Tutto scorre come prima da 100.000 anni addietro, questa folle pantomima, una farsa che si rispecchia su vetro. E mai, mai, mai guardare avanti, mai. Sono qui che aspetto altro fugace momento, parole che non ho mai detto, me la strappate il vento. Sono qui che osservo trasformazione lenta sotto il mio sguardo fermo, tutto polvere diventa. Grazie. Bene, il prossimo brano si chiama Ballata norrena. L'ho scritto durante uno dei miei viaggi in Polonia, dove vado spesso perché sono nata lì. Ho vissuto i miei primi 20 anni di vita. Il brano rievoca le atmosfere ancestrali e pagane, portando alla luce le antiche memorie delle mie radici nordiche. Sento la voce degli alberi che narrano
raccontano fiabe antiche, le loro radici si intrecciano in me, i rami mi cullano quieti, mi mandano i sogni di avi perduti che compiono gli occulti riti. Le vecchie ballate echeggiano in me con le loro parole stregate, con le loro parole stregate. Ambai, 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 Emma Humayema ambai, Emma Humayema ambai, ambai, Emma Humayema ambai, ambai, Emma Humayema ambai, Emma Humayema ambai. Sento tempesta intorno a me, la forza selvaggia si impone, la pioggia che scroscia ridendo con me, lenisce le vecchie ferite. Il vento mi afferra con furia ardita, volteggio nell'aria danzando. I fulmini mandano i segni fatati e tuoni che scagliano in canti. E tuoni che scagliano in canti. Ambai, ambai, Emma Humayema ambai, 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 Emma Humayema ambai, Emma Humayema ambai, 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 Emma Humayema ambai, ambai, Emma Humayema Emma Humayema Grazie. Grazie. È arrivato il momento dell'ultimo brano che chiude tutto l'album ed è l'unico brano d'amore di tutto l'album, quindi Fenice.
danzare nel mio sangue, volare nel mio respiro. Ti sento battere il mio cuore, giocare con le mie ossa. Accarezzi la mia essenza, dentro di me rimani, dentro di me ti nascondi, non ti voglio trovare. Ti sento saltare nei miei passi, fluire nelle mie vene. Ti sento dormire nei miei sogni, tremare nel mio piacere. Tu nutri le mie radici fino a fiorire. Sbocci nel mio amore fino a morire. Ti sento frusciare nella mia testa, sbirciare dai miei occhi. Ti sento vibrare nella mia voce, baciare le mie parole. Accendi il mio fuoco, calore che mi scioglie, le fiamme dalle quali nella felice mi trasformi. Grazie mille, vi ringrazio tanto. Volevo solo dire che se qualcuno è curioso vorrebbe sentire, perché oggi siamo in minimal, quindi io e basso, se no sul CD ci sono anche altri musicisti, i brani sono arrangiati più riccamente, quindi se qualcuno è curioso, se ha voglia di sentire, può comprare, ecco, un CD. Grazie mille, grazie. Grazie Tasha per essere stata con noi e grazie a voi per essere stati così numerosi. Ci vediamo domani pomeriggio dalle 18 nel Sagrato di San Leonardo. A domani, grazie ancora a tutti, buonanotte. Grazie.